Viaggio. Poter essere in ogni luogo del mondo. Abbracciare spazi infiniti tra cielo e mare. Respirare un bosco d'autunno e sentirsi parte di un tutto che aspetta anche te. Un viaggio senza inizio e senza fine. Un treno in cui non si è mai saliti e non ha fermate. E intanto va. Come la vita che scorre veloce tra i paesaggi interiori. Immensi, sfumati, fermi. Ed è proprio lì che è il continuo, instancabile andare. Dentro di noi. Il viaggio, la scoperta, la conoscenza di sé. Continua ricerca di fragili equilibri che conducono non alla meta, ma all'ultima domanda. Grazie. Grazie. Grazie.